Trascendente. Luce elettrica, anaconda che ingoia intera una galassia. Colpi di gelo e di fuoco, uragani di magnetismo trasformano, colorano l'universo. Le stelle implodono, la materia si ricicla. L'energia è impazzita e non obbedisce più alla gravità. Squarci nel mantello, lune ed eclissi. Proiettili d'argento e litio. Sembrano spasmi. Contrazioni rapidissime annientano e generano in attimi milioni di corpi celesti. Cicli di sangue primordiale. All'improvviso tutto scompare. Sull'orlo della fine le labbra si dilatano, scaraventati ai quattro angoli del tempo. È l'inizio di tutto. Trascendente, parallelo al mio vecchio cielo.